Si è volta stamani la passeggiata urbana per le vie del centro storico della città, denominata Agrigento Trekking Tour, organizzata da varie associazioni come l'Archeo Trekking, Tour Agrigento Blasco Monbrace, l'Immagina Coworking e l'associazione Pass Activity, che si pone come momento capace di creare relazione e comunicazione attraverso la fruizione di un itinerario costruito per meravigliare i cittadini e i turisti nella consapevolezza che Agrigento possa davvero rimanere, oltre che diventare, una capitale culturale affacciata sul Mediterraneo. Abbiamo sentito in merito Andrea Barbera, uno degli organizzatori. Il walking urbano di oggi ha un obiettivo, è quello di sensibilizzare e accrescere la coscienza dei cittadini di Agrigento per fruire e conoscere meglio il territorio soprattutto del centro storico, che sarà uno dei più visitati adesso che Agrigento ha vinto il premio di Capitale della Cultura, e vogliamo appunto motivare la città, i cittadini a conoscere il proprio territorio per rispettarlo e amarlo, a crescere questo senso di comunità. Il contributo di 5 euro donato dai partecipanti oggi al walking urbano servirà per acquistare delle tabelle, faremo delle didascalie che verranno messe nei punti strategici del centro storico per crescere e aumentare la fruizione turistica di questi luoghi. Purtroppo 2 anni non saranno sufficienti per mettere a posto il centro storico e prepararci al 2025, anno di Agrigento Capitale della Cultura, ma possiamo renderlo più accogliente, più pulito e più organizzato. Questo è anche spingere i cittadini a curare il proprio spazio davanti casa e comunque amare di più la nostra città.